Cucu, come va? Se le va, sono qua. Hola, extra. Cucu, ma va là, venga qua. Extra. Cucu, ola, dove va? Come sta tutto qua? Extra. Cucu, cosa fa? Sempre la, la ola. Extra. Cucu, che ha? L'acqua va. Da la, acqua. L'acqua va dall'acqua. Extra. Extra. Aperto. Grazie a tutti.